tira piano mamma tiraleci la zappa che lo sta schiacciando tu non la devi mordere tanta pazienza Kira è un cucciolo ecco che lo morde ma ma la morde proprio scema guarda ma guarda mi fa le attacce tocchi come si è rimasta tiramelo via dietro è come scodinza la Shira dai ciao a tutti ciao a tutti